Portata dei fischi per lui, alimenta l'azione, numero eccezionale, doppio rimballo, un flipper impazzito, ancora lui, murato, ve l'è finita, tira da fuori, no va, sciabolata tesa, il lancio è lunghissimo, ma la palla è buona, classica sciabolata, qui troppo lunga. Un destro al filino a giro, fantastico, un destro al filino a giro, fantastico, un destro al filino a giro, fantastico, i bomboni non mancano mai. Un destro secco, rete, rete. Che sicuro, eccezionale Buffon, eccezionale. La testa è finita, si comincia. Rete, rete. Prova l'imposta. Tutto regolare, norma del vantaggio. Proprio lui, ancora lui. Arpione il ballone. Prova subito. Spot per noi. Giallo per lui. Lo fa esplodere lo stadio. Famiglia. Grazie a tutti.